Raccogli i pezzi di palla morbida dappertutto questa cosa è...terridima Non ti sento, non ti sento Non ti sento, non ti sento, non ti sento Non ti sento, non ti sento, non ti sento Non ti sento, non ti sento, non ti sento Non ti sento così, scusa E ho capito che non mi senti Cioè il folletto acceso mentre facciamo conversazione non si può fare E vabbè, ma io e tu stavi ascoltando E io ci provavo ad ascoltar Ma chi è che ti ama? Margherita Grambassi La campionessa olimpica In questo mondiale Che fa pure la giornalista che ha presentato pure Santoro Vedi, rispondi, rispondi Io mi sistemo un po' Vado, rispondo, rispondo Ciao Margherita, allora perché ci hai chiamato? Ciao ragazzi Sì, mi ho chiamati perché vorrei tantissimo che voi mi insegnaste, mi aiutaste a cantare una canzone che sento spesso in questi giorni Perché vedo che tutti quanti si sono messi a fare le pulizie Io ovviamente spero che già le facessero prima ognuno nelle proprie case E quindi mi è venuta in mente la canzone I want to break free dei Queen Saranno 30 anni che è la canzone ufficiale delle pulizie di tutto il mondo, quindi perfetta Hai uno strumento a disposizione? Sai suonare uno strumento? Allora, io non so suonare niente ma ho molti strumenti a disposizione Beh, mi sembra che le premesse ci siano tutte, Margherita Vabbè, se lo dite voi Il blues è questo stile nato nelle comunità afroamericane Finisce la schiavitù e si comincia a viaggiare per trovare lavoro È la solitudine dell'uomo che viaggia Con appresso magari la sua chitarra e racconta la sua storia in questa forma Primo grado, quarto grado e quinto grado Questa sequenza noi ce la troviamo nel rock'n'roll Ce la troveremo poi nel rock inglese Ce la ritroviamo anche in I want to break free Se riusciamo ad avvicinarci a un pianoforte, guarda caso Mignoletto sul mi Ok, fantastico Con l'indice sul si E il sol diesis, premi il tasso nero e quello È una posizione terribile I veri atleti Puoi togliere le altre due dita col medio Vai sul do diesis Il tuo pollice sta sul la Agevole Si con un dito Si La E un mi per finire Io propongo subito di rompere lo schema così e rilassarci facendo subito la parte cantata Che cosa ne dici Margherita? Va benissimo I want to break free Oh I want to break free Che performance! Ma mancava uno strumento perché c'è quel solo che è importantissimo in questo brano Che strumento di immagini per fingerlo L'hai fatto Le basi della chitarra le abbiamo esplorate Così a questo punto cosa ci può mancare? Qualcosa forse più percussivo A un certo punto durante il brano c'è questa Questo Tintititintin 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 E come Mazzale vecchia non Mazzale vecchia Agreement Che sarebbe croma Semicroma Questo dobbiamo dire per onore Per onore di croma Abbiamo un oggetto metallico Che possiamo delicatamente percuotere Sì Oddio Che ne dite? Io ti direi di scegliere Le due tue preferite Qual è quella che suona meglio? Questa è una medaglia d'oro Di un campionato europeo a squadre Del 2001 Bellissima Oh guarda una di quando ero piccolina Questa è del 93 ragazzi Quindi quello che dobbiamo fare è Mazza la vecchia Col flit senza col Ti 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 Ok Ci manca una cosa C'è un suono All'interno del brano Come una sorta di risucchio Non ho capito bene la cosa del risucchio Ti spiego Che è portato al contrario Un po' come succedeva Portando al contrario i dischi Delle zeppe Che usciva fuori Dei testi satanisti In questo caso Portando al contrario Un piatto Che era Usciva fuori Ah ho capito E quindi quello che rifaremo Sai Il processo originale Di portare al contrario Il piatto Che in questo caso Non sarà un piatto Ma un coperchio Giorgio Mastrota Sarebbe orgoglioso Di morire No Mi proporrebbe subito Di comprarne di nuovo Perché questa è in condizioni pietose Va bene Senti Margherita Credo che i tuoi compiti Siano terminati qui Abbiamo tutto il materiale Per farti diventare La nuova Freddy Mercury Abbiamo avuto modo Di passare Una mezz'ora In leggerezza Che di questi tempi Bisogna E cercare di prendere Anche alcuni momenti Con un po' di leggerezza E col sorriso I want to break free I want to break free I want to break free From your eyes You're so Self-satisfied I don't need you I've got to break free God knows God knows God knows I want to break free I've fallen in love I've fallen in love For the first time This guy don't know It's for real I've fallen in love God knows God knows God knows I've fallen in love I've fallen in love For the future But you should find the truth For the first time I can't get over you With love Like you But I have to be sure When I walk at night Oh Oh I want to break free Oh I want to break free Oh I want to break free Grazie a tutti Allora, non ho detto di prendere due piatti, ma però al contrario Perfetto! Con queste lezioni diventerò anche un sound designer